non stare proprio un altro pianeta sai che significa il doppio del tempo ripetila il doppio del tempo tu vai a 10 loro vanno a 20 sono il doppio di tutto il doppio con una persona d'altra parte quando dicono che ci sono avatori vogliono paragonare sono ridicoli è bello che ciccone ha fatto questo ma non partiva a muovere assolutamente no aveva già fatto un'altra montagna assolutamente no quindi è proprio i giorni precedenti no ma doveva fare ancora un'altra per vingere allora ieri sera stavo a vedere mentre caricavo le tracce record di caravats mi sa di qualcuno di questi ma io il misuratore di potenza io sono salito con una potenza media di 250 watt e pesa 90 kg quello è salito con una potenza media di 353 watt e pesa 50 kg allora cioè quindi stiamo parlando di per vincere un tour de france più potenza di me su un mera peso scorso chiuso allora non c'è paragonia no per stare con i livelli devi stare a 6 e 35 6 e 54 per vincere 6 e 54 quello è il rapporto tu pensa che il magrazzo si chiama quello il belga quello forte che fa l'arte non potrà mai vincere un tour de france e non riesce a scendere perché se scenderebbe perderebbe muscolo ma gli è incontrati già nel domenico perde massa magra guarda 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 è chiaro che stavrà altre peculiarità sulle classiche specie quelle del nord dove non non conta il peso potenza ma l'ora conta il peso potenza quindi già lui ripeti a beneficio della telecamera che era spenta prima a beneficio della telecamera tu sei risceso di tutto io sono sceso giù a moena ho rifatto da moena a san pellegrino perché? perché abbiamo fatto 3 km ci sono stati incendi e ci hanno bloccato quindi tu non hai potuto calcolare il tempo il cui record appartiene a giugno circone ho impiegato quasi il doppio del tempo 24 minuti e 13 secondi in più su un record di 29 minuti circa quindi è quasi il doppio c'è chi ci mette per una giornata stiamoci con noi saluti a tutti va bene ma me la fai una ripresa a uso fiction? eh certo allora aspetta stop così te la faccio solo ciao